È un inizio speciale di pedalata oggi perché, come vedete, siamo in treno, siamo partiti da Udine e andremo a Cividale e poi scopriremo lì con Robert qual è la pedalata vera e propria che ci aspetta. Grazie Francesca di essere stati così innovativi nell'aver scelto la nostra linea, una linea storica che è presente sul territorio da 130 anni. Una linea che consente una mobilità dolce ed una mobilità estremamente veloce. Viene paragonata ad una sorta di metropolitana leggera. La nostra ferrovia in 20 minuti consente di raggiungere la città ducale con frequenze di treni che addirittura sono di 30 minuti. 48 corse al giorno, quindi una mobilità estremamente veloce, estremamente dolce se si sceglie appunto di inforcare la bicicletta e compiere questo percorso. Oltre alla Udine Cividale abbiamo anche Micotra, un altro servizio a disposizione dei passeggeri che consente il caricamento di ben 100 biciclette su un vagone dedicato proprio a questo tipo di spostamento. E da giugno di quest'anno ci saranno anche delle novità su Micotra e ci sarà il prolungamento fino a Trieste della tratta, i sabati, le domeniche e i giorni festivi, quindi consentiremo anche di aumentare il numero di ciclisti a bordo di Micotra che verranno quindi trasportati al di là del confine e potranno quindi gustarsi la bella Alpe Adria. E oggi arriveremo appunto a Cividale e attraversando anche un territorio che consente di apprezzare le bellezze. Questi finestrini consentono proprio di ammirare il paesaggio, di godersi appunto questi 20 minuti in tranquillità, in libertà. E per chi comunque non riesce a staccarsi dal suo smartphone abbiamo una novità, abbiamo dei contenuti speciali grazie proprio alla presenza di questi adesivi, alla presenza di questo QR code che consente di poter accedere a contenuti studiati appositamente per questo treno, che da 2 anni a questa parte abbiamo ribattezzato il treno delle lingue, sia la Udine Cividale sia Micotra, perché sono 2 treni che attraversano territori diversi e che attraversano anche lingue diverse, quindi culture estremamente diverse tra loro. Allora provo, così poi Robert mi troverà preparatissima. Vado, Buongiorno Robert. Ehi, ciao. C'è chi va in treno e c'è chi già sta pedalando. Ciao. Senti, un po' in ritardo oggi. Vabbè, ho fatto un salto dal meccanico perché ogni volta, una volta all'anno quantomeno, devo sistemare i freni, i raggi, queste cose qua. I freni che funzionano sono necessari. Un cambio che funziona ti rende il viaggio ancora più facile oltretutto e più piacevole, come sarà quello di oggi. Siamo a Cividale, quindi raggiungiamo Udine con un tragitto, con un percorso abbastanza breve, una ventina di chilometri, 22 dai, perché facciamo un po' a zig-zag e lasciamo la capitale del primo ducato longobardo in Italia e passiamo attraverso paesi con le pareti anche affrescate in qualche casa e soprattutto passando vicino a un paio di ville. Villa di Bottenicco, Villa de Puppi, dove magari posso anche offrirti un bicchiere di vino, se è l'ora giusta. La pista ciclabile, quella che congiunge appunto Udine o Salt meglio con Cividale, è una di quelle che già 20 anni fa sono state fatte così in via sperimentale, che tali sono rimaste ma che fungono benissimo, vanno benissimo come collegamento per questi 22 km appunto. Ci sarà solamente, è tutto pianeggiante, ci sarà solamente una sorpresa finale. Nel I secolo a.C. Giulio Cesare fonda qui un piccolo mercato, chiamato in suo onore Forum Iulii. Dopo la distruzione di Aquileia nel 452, questo municipium diventa il capoluogo di un territorio che con l'imminente fine dell'impero romano è ambito, conteso, attraversato da genti ed eserciti.
Dopo Eroli e Rugi, Ostrogoti e Bizantini, nel 568 qui si insediano i Longobardi e Forum Iulii diventa sede del primo ducato italiano. In oltre 2 secoli questa popolazione germanica apprende lingua, culture e usanze romane, affina la sensibilità artistica e abbraccia la fede cristiana. Testimonianze di questa evoluzione sono opere come l'Altare di Ratchis, il Battistero di Callisto o l'Oratorio di Santa Maria in Valle, che nel 2011 permette l'inserimento nella lista del patrimonio UNESCO. L'avvento dei Franchi nel 776 porta un cambiamento nel nome e la città diventa Civitas Austriae, mentre Forum Iulii identifica tutto il Friuli. Qui nel secolo VIII si trasferisce il patriarca di Aquileia, qui si insedia il Gastaldo imperiale. Alla corte di Cividale non mancano letterati e studiosi, uno fra tutti Paolo Diacono, che scrive la Historia Langobardorum. Dopo il periodo patriarcale, dal 1420 inizia la lunga presenza veneziana, simboleggiata dal Palazzo dei Provveditori Veneti, attuale sede del Museo Archeologico Nazionale. Messa dello Spadone a gennaio, Mittelfest a luglio, Palio di San Donato in agosto e ogni quarta domenica del mese il mercatino dell'usato animano festosamente le vie cittadine. Caterina, grazie per averci accolto qui a Villa de' Puppi, che devo dire veramente uno spettacolo che lascia senza fiato. Principalmente voi cosa fate? Allora, noi siamo un'azienda che produce vino, è una lunga tradizione che appunto io ho l'onore di continuare da poco tempo. Ha ricominciato in effetti mia mamma ristrutturando la casa. Insieme alla casa appunto c'era anche la cantina da mettere a posto e ha voluto ricominciare a produrre vino. Io e mio fratello abbiamo deciso di continuare la sua opera nel vino in realtà, e non solo, perché comunque produciamo anche, abbiamo anche produzione di cereali. Quindi azienda vinicola, azienda agricola, ma c'è anche la possibilità per chi passa di qua magari di essere fortunato come noi oggi e godere delle chicche che nasconde questa bella villa all'interno. Certo, assolutamente. Noi abbiamo un sito internet dal quale siamo contattabili direttamente e perciò ci mettiamo d'accordo direttamente con chi volesse venire a visitarci. E per una degustazione anche? Assolutamente. E inoltre abbiamo aderito da poco alla strada del vino e dei sapori, che appunto ci dà la possibilità di essere in rete anche con altre aziende e appunto di dare la possibilità alle persone che vogliono venire a visitarci di avere a disposizione delle date che appunto indichiamo sul loro sito, delle date in cui noi siamo completamente aperti per far degustare. E quindi insomma in base a questo possono organizzare anche una gita fuori porta in bicicletta come noi.
Noi abbiamo due linee di vino, una è De Puppi e l'altra invece è Rosa Bosco. De Puppi produce vini tendenzialmente più freschi, mentre Rosa Bosco produce vini tendenzialmente più barricati. E allora viva! E grazie. E viva, salute. Il cosiddetto castello è in realtà un palazzo cinquecentesco sorto dopo il terremoto del 1511 che danneggia la precedente fortezza medievale. L'ambizioso progetto originario si riduce a un solo edificio iniziato nel 1517 e terminato 30 anni dopo da Giovanni da Udine. Qui sono ospitati alcuni musei tematici e la vasta pinacoteca con opere del XIV al XIX secolo. Sul lato posteriore uno scalone conduce al Salone del Parlamento, riccamente decorato da Pomponio Malteo, Francesco Floriani, Giovanni Battista Grassi, Giovanni Battista Tiepolo, con scene che esaltano le doti di Venezia. Una tavola panoramica in metallo incisa con il profilo dell'arco montano da qui visibile aiuta l'orientamento. Uno sguardo sulle sottostanti vie cittadine permette di individuare la presenza di numerose chiese, di cui molte risalenti già al basso Medioevo. Tra queste la vicina Santa Maria in Castello, affiancata dal campanile che sostiene l'angelo dorato, divenuto il simbolo della città, oppure il massiccio Duomo a cui si appoggia il tozzo campanile ottagonale eretto su un battistero che ora custodisce il tesoro del Duomo. Sul lato verso est si estende Piazza Primo Maggio, vulgo Zardin Grande, lambita da una delle rogge che da Zompitta portano l'acqua del Torre a Udine. A ovest la strada di accesso passa sotto il Palladiano Arcobollani e si stempera nella Piazza della Libertà. Inizialmente menzionata solo nel tardo X secolo, Udine si inventa una leggenda di fondazione, secondo cui il colle sarebbe opera dei soldati di Attila, ognuno dei quali rovesciò un elmo pieno di terra fino a costituire una montagnola da cui godere lo spettacolo di Aquileia in fiamme. E da quassù noi invece immaginiamo lo spettacolo delle prossime pedalate. Saluti e bici!